Circa un mese fa si sono uniti in matrimonio ed ora c'è stata anche la festa Parliamo dell'attore e di sua moglie Antonella Liuzzi, che lo scorso 19 luglio si sono sposati in municipio a Roma Amici e parenti sono stati invitati al party, che si è tenuto nella giornata di sabato 30 agosto La location prescelta è stata una meravigliosa masseria di lusso situata a Polignano a Mare, in provincia di Bari Di questo territorio è originaria proprio la sposa, che ha preferito festeggiare lì Ricordiamo dunque che nella capitale italiana più di 30 giorni fa i due avevano deciso di promettersi amore a vita con una cerimonia civile, estremamente intima, presso il palazzo del Campidoglio I loro più stretti cari sono invece stati invitati ai festeggiamenti di due giorni fa I vestiti scelti da Lino e Antonella sono stati gli stessi utilizzati il 19 luglio Le pagine dei fan dell'uomo hanno pubblicato numerose foto e video, che raccontano questa giornata indimenticabile per loro Continua dopo la foto, decisamente toccante il video romantico che è stato trasmesso Si sente la canzone Munriver e si vedono marito e moglie ballare insieme Tra coloro che hanno partecipato alla festa anche Valentina Romani dell'allieva Assente giustificata la collega di guanciale, Alessandra Mastronardi, che si trovava a Capri per un'iniziativa dell'Unicef Ma andiamo a conoscere più da vicino chi è la donna che ha fatto innamorare follemente l'attore italiano Lei è di una bellezza incantevole Continua dopo la foto, la Liuzzi è una professoressa universitaria nata a Noci, nel Barese Insegna corsi di finanza all'Università Bocconi di Milano ed è inoltre la presidente del consiglio di amministrazione di una società che si occupa di proprietà e gestione di hotel In passato ha lavorato anche a Hong Kong ed ha ottenuto un master in gestione delle risorse umane e amministrazione del personale Il suo papà è Pietro Liuzzi, ex senatore del Popolo della Libertà, sindaco per due mandati del comune di Noci Continua dopo la foto, i fan, commentando il filmato della coppia, hanno scritto, sembra la scena di un film, ma è vita vera Una dichiarazione d'amore all'amore Moonriver Uno dei brani più romantici mai scritti Ovunque tu stia andando, io verrò per la tua strada Ora, rincorriamo la fine dello stesso arcobaleno, aspettando dietro l'angolo Che la felicità di oggi vi accompagni per sempre Che la felicità di oggi? E' come si può, l'aspettando dietro l'ho